Anche io voglio montare Anch'io Il mio Moroso sarà primo Il mio Moroso è uno stro... Perché? Il mio Moroso è cattivissimo Non ha la piatta Manco il Giro Italia 1 Trontino, Trontino, Trontino... Ai! oh andami ma non mi asciugino non mi asciugino me la puoi gustar ho resmattito mi pare faccare me c'ide non è l'asciugino la mia Scusi Non c'è lì? No Non c'è lì c'è l'aria Non c'è lì, guarda che ci sono più troppo duro Non c'è lì E' proprio bella la macchina che trova Continua Eh, non c'è l'aria, non c'è l'aria Non c'è lì Non c'è lì Non c'è lì Non c'è lì Eh, non c'è lì E' lì Eh, non c'è lì Eh, ma è lì E' lì Ma è lì Quanti giri faranno? Eh, ma no Quanti giri faranno? Eh, ma no Quanti giri faranno? Quanti giri faranno? E' un po' Dormiti? Mi piace iniziano adesso? No? Boh Oh no, non c'era, non c'era Sì, io sono razzofobica qualsiasi era di ragni, madonna Allora, adesso è una vera razzofobica Allora, adesso è una vera razzofobica Allora, adesso è una vera razzofobica Adesso dovranno uscire, amico Perché sto so, ma quando escono? Ah ah ah, ci sono un'acqua Chissà che mi sta venendo da farei Ah ah! Ah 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 ha! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ah, ecco quel tempo lì, questo? Eh? Sì. Sì, mancano un po' di 4 secondi. Sì, mancano un po' di 4 secondi. Sì, mancano un po' di 4 secondi. Sì, mancano un po' di 4 secondi.